Una bella innovazione è la poesia tra le strade di Napoli e soprattutto un omaggio dei poeti napoletani a Giacomo Leopardi. Da dove è nata questa iniziativa? L'idea è nata dal fatto che c'è questo posto panoramico in cui si vede questo bellissimo golfo con il Vesuvio e molti cittadini napoletani e anche stranieri si fermano per guardare questo panorama e non si rendono conto che in quell'edificio Palazzo Cammarota che è alla base di queste scale ha vissuto per 2 anni Giacomo Leopardi. Allora abbiamo promosso questa iniziativa coinvolgendo oltre 50 poeti napoletani contemporanei per segnalare a tutta la città l'importanza di questo posto. I poeti aiutano perché sono puntuali, precisi, disponibili e bravi. A Napoli la poesia ha una grande tradizione, una grande vivacità e abbiamo avuto quindi fino ad oggi, già abbiamo svolto 4 giornate, ne abbiamo ancora altre 2 fino a fine giugno, abbiamo avuto un'alta qualità di interventi. Bisogna risvegliare praticamente queste coscienze e quindi anche cogliere queste occasioni come un'occasione di riqualificazione, di rilancio di un territorio, cioè il nostro concetto, l'associazione porta avanti questo discorso. La vera rinascita di Napoli passa attraverso la riqualificazione di questa parte storica, questa veduta Leopardi che ritengo che sia stata veramente sia per la capacità di Costanzo sia per la disponibilità degli interpreti e dei poeti intervenuti veramente significativa e secondo me da riproporre e da rilanciare anche nei prossimi anni. Oltre a questo noi abbiamo interesse e intenzione praticamente di rilanciare quello che è la vera natura di queste zone. Queste zone sono ricche di tanti piccoli trattorie, attività artigianali, questo era il centro dell'artigianato napoletano qui. I merletti, insomma, i sarti, c'erano tutte quelle attività collaterali a un tessuto economico e artigianale che oggi sfortunatamente a Napoli la stiamo perdendo e noi stiamo cercando di trovare anche delle sedi dove poter eventualmente accogliere questi giovani per poterli poi avviare praticamente eventualmente a queste attività. L'asfalto geme sotto la pesantezza dei nostri corpi, ricoperta di polvere, ti bacio. Le mie mani sui tuoi fianchi, Mahafil. Chiudi la porta, il cielo ci guarda. Voglio vederti. La pioggia cade, è la mia promessa. Uno sparo di sovrassalto ci desta. Non si va a caccia in quest'ora. Poi botti, continui, freschi bagliori. Noi non festeggiamo nulla.